Amici miei, bentornati o benvenuti su Pepper H Collectibles per un nuovo video unboxing e recensione. Oggi andremo a vedere insieme un pezzo pesantissimo, un pezzo che definire opera d'arte è poco, sto esagerando ragazzi, è una doll normalissima, che però di artistico ha qualcosa perché è stata realizzata dall'artista giapponese Takayoki Takeya. Spero di averlo pronunciato bene, artista che ha già collaborato con Hot Toys nel lontano 2011 per realizzare questo Samurai Predator, la sua prima versione. E oggi tornano a collaborare artista e azienda per realizzare questo Samurai Predator 2.0 che differenzia tantissimo dalla sua prima versione. Quindi non vedevo l'ora di riceverlo perché sembra essere davvero un capolavoro, speriamo che non deluda le mie aspettative come al solito perché parliamo pur sempre di Hot Toys, mettiamolo in conto. Quindi andiamolo subito ad unboxarlo insieme e a vedere di che pasta è fatto questo Samurai Predator, che vi ricordo aver acquistato come sempre su ilcolossoinerd.com, di cui trovate tutti i riferimenti qui sotto in descrizione. Vie convenevoli adesso e cominciamo con l'unboxing. Una sezione veramente ricchissima, quella degli accessori di questo Predator Samurai 2.0 di Hot Toys. E come potete ben vedere ragazzi, la fa da padrone questa basetta meravigliosa. Sicuramente la migliore che abbia visto nell'ultimo periodo, ma forse posso dire la più bella basetta che abbia visto in generale realizzata dall'azienda, di forma circolare con un diametro di circa 22-23 cm, quindi bella grande e soprattutto bella pesante, sebbene la basetta in sé sembra essere comunque vuota al suo interno. La maggior parte del peso ovviamente è dato dalla scultura dello xenomorfo ormai sconfitto dal nostro samurai, con questa testa di forma fallica e la classica trasparenza della testa all'interno della quale può essere intravisto il teschio dell'alieno. È composto da parti removibili, che sono queste sulla schiena. Massima attenzione ragazzi quando andrete ad infilarle perché c'è il rischio di rompere qualcosa, visto che i fori d'alloggiamento non sono proprio realizzati benissimo. Trovo che i fori siano un pochino troppo stretti per ospitare questi pezzi. Detto questo, comunque verniciatura impeccabile, scultura meravigliosa, unica pecca, il sangue arancione dell'alien, dello xenomorfo, assolutamente no. Sappiamo tutti che il colore del sangue non è questo, ma è quello verde acido, diciamo. Qui diciamo che l'artista si è preso qualche licenza di troppo, ma va bene lo stesso. Nella parte posteriore abbiamo l'alloggiamento per lo stick trasparente, per fortuna finalmente siamo riusciti ad avere uno stick trasparente, e nella parte frontale abbiamo la parte terminale del wakizashi del samurai che vedremo fra un istante, probabilmente rotto dall'acido dello xenomorfo. Davvero una basetta bellissima, sarebbe un peccato ragazzi assolutamente non esporla. Unica nota negativa, oltre agli alloggiamenti delle parti sulla schiena dello xenomorfo, c'è in questa parte e quest'altra praticamente un piano d'invito per i piedi del samurai, il che rende la basetta non proprio ottima, quindi non ci sarà piena libertà di esposizione purtroppo e di posing, perché saremo un tantino vincolati da queste due parti. Posso anche dire che se è una cosa normale, questa probabilmente non sarà una doll vera e propria, ma sarà più esponibile come una statua. Saranno pochissimi cambiamenti che potremmo fare, però per onor di recensione ragazzi io ovviamente devo dirlo. Vi avevo già accennato appunto allo stick trasparente che viene accompagnato da una claw molto classica, in questo caso nera ovviamente, che può essere regolata tramite la vite che trovate qui in fondo. Spostiamoci adesso sul resto degli accessori. Abbiamo l'elmetto da samurai che è magnetico, quindi si può applicare al nostro Predator semplicemente appoggiandolo da questa parte, e poi una volta messa la testa possiamo andarci a mettere sopra con il magnete la parte della calotta, diciamo. Due maschere da samurai, una nera e una rossa, anche queste sono praticamente identiche tra loro.
e possono essere sostituite, se decidete magari di non mettergli la maschera e l'elmetto da samurai, da questi due parti di mandibola per dare un'altra esposizione al nostro predator con la bocca più o meno aperta, poi magari lo vedremo in fase di posing. Quando ho parlato della basetta, dimenticavo di farvi vedere ovviamente la parte finale, la parte del viso dello xenomorfo, che ovviamente è presente, non è attaccabile alla basetta, ma può essere utilizzata come per essere afferrata, diciamo, dal predator con una mano specifica che vedremo fra poco. Anche qui abbiamo la trasparenza con il teschio, che spero vediate bene perché c'è un pochino di riflesso della luce, ma anche questa realizzata ottimamente. Unica pecca, come dicevo prima, il colore del sangue. Abbiamo poi il cannone al plasma, anche questo molto ben realizzato, con qualche sfumatura, dei segni di usura, e può essere applicato tramite peg a sfera su uno spallaccio, quello sinistro, del Predator. Anche questo poi lo inseriremo nella doll e lo vedremo più nel dettaglio nella prossima sezione. Poi abbiamo katana e wakizashi. La katana è finalmente in diecast, questa è metallo, è molto pesante, guardate anche il riflesso della luce, molto ben curata, nessun segno di usura, quindi una katana bella limpida, piena, può essere messa all'interno del fodero che è già montato sull'armatura del Predator. Ottima la fattura anche del manico, con delle zigrinature molto realistiche, ed anche il pomello, anch'esso in diecast ovviamente. Il wakizashi invece è in plastica, purtroppo plastica flessibile, anche questo molto curato nel manico, uguale praticamente alla katana, è costellato, diciamo, è pieno irto di acido di sangue del nostro xenomorfo, ci sono anche delle parti in rilievo, come vedete quasi come se fossero delle membra, diciamo, dell'alieno, e come vi dicevo in apertura manca la punta che troviamo sulla basetta, un dettaglio in più che sta a valorizzare il combattimento appena avvenuto. Poi c'è una serie di katana, di armi comunque che possono essere applicati alla schiena del nostro Predator, non sono removibili, ovviamente potrete sfilare il laccetto ma non ve lo consiglio, non sono removibili dal loro fodero. Quindi sono una serie di armi, abbiamo una specie di chopper, poi dei wakizashi e un'altra katana, e anche qui comunque per i foderi c'è del weathering, quindi come vedete dei segni di usura e quant'altro che rendono tutto più realistico, ma comunque davvero bellissima, bello il manico, anche questo qui ha curvo, diciamo, quello del chopper, guardate che bello. Poi ultima parte della sezione accessori riguarda invece le mani, che sono aperte come in questo caso, buono il lavoro di scultura anche delle unghie, guardate anche la base delle unghie da non trascurare, dell'armatura e dell'interno dei palmi delle mani, queste sono aperte, e poi ce ne sono di chiuse in base a quello che andremo a far impugnare il nostro Predator, se wakizashi, katana oppure la testa del nostro xenomorfo vittima del Predator. Poi ovviamente ci sono i pugni chiusi che sono montati di default sulla doll che adesso andremo a vedere insieme. Che meraviglia! Ragazzi, dal punto di vista estetico il colpo d'occhio è assolutamente eccezionale. Davvero bellissimo il contrasto, anche tattile, tra i tessuti di cui è composto questo Predator e le parti invece rigide, le parti in plastica dell'armatura. È veramente difficile da maneggiare, questo sarà un video molto complicato per me perché è pieno di gingilli, parti mobili, e mi dà la sensazione di essere anche molto delicato. Magari non lo è, ma vi assicuro che già un paio di peccati ho dovuto tirarli per via dello spallaccio che durante l'estrazione dalla scatola purtroppo si è staccato, non è magnetico così come nessuna di queste parti, e quindi massima attenzione a questo spallaccio. Nel mio caso è stato questo sinistro, ma nel vostro potrebbe essere qualche altro pezzo, o perché no, spero per voi nulla di simile. Allora cominciamo dalla testa che è qualcosa di eccezionale come è stato rappresentato questo Predator, davvero, sia i colori in netto contrasto con il resto dell'armatura, con il rosso molto acceso, sia proprio la scultura, mandibole che, come vi dicevo in precedenza, sono
estraibili, perché possono essere sostituite da quelle con le mandibole appunto aperte, con quelle aperte. Purtroppo si vede un tantino il gap all'interno, cosa che non mi fa impazzire. La chicca è la possibilità di muovere, di aprire e chiudere la bocca per fare delle cose molto simpatichelle. Poi abbiamo i capelli, i dread, che sono in plastica morbida, anche questi molto goduriosi. Hanno questa doppia colorazione che, anzi forse tripla colorazione, che va dal marrone molto scuro a quello un po' più chiaro fino all'arancione e a punte di giallo nella parte terminale dei dread. Molto belli e possono essere ovviamente messi a piacimento. Sono no, non sono cablati, stavo per dire una sciocchezza, ma comunque sono abbastanza malleabili per le pose che vogliamo dare al nostro Predator. C'è questa parte mobile che va a coprire un gap bruttissimo della base del collo, ma posso giustificarlo per via del movimento della testa, che comunque è abbastanza, anzi è parecchio mobile, quindi complimenti da questo punto di vista, ma assolutamente questo pezzo di armatura, io adesso ovviamente sto tenendo la doll in orizzontale, ragazzi, quindi si muove, quando ce l'avete in verticale resterà al suo posto, quindi non vi darà nessun tipo di problema da questo punto di vista. Nella parte sinistra rispetto al Predator abbiamo il cannone a plasma che vi mostravo nella sezione accessori, che ho messo nell'apposito slot. Anche in questo caso, ragazzi, è stato, ve l'assicuro, un dito proprio là dietro, perché fa un sacco di frizione, quindi qui hanno fatto veramente male i conti con gli alloggiamenti, come vi dicevo anche per la basetta, e quindi anche qui massima attenzione per non rischiare di scorticare la colorazione, la vernice. Poi, passando alla parte posteriore, come avete notato, c'è il bundle di katana, di armi, chopper e quant'altro, che andrebbe messo in questa parte qui. Quindi vanno spostati leggermente i capelli e poi potrete andarci ad infilare. Ovviamente adesso, dovendo tenere la doll in orizzontale, tenderanno a cadere, ma sono un pochino instabili, ma dovete lavorarci un pochino, ma vi assicuro che comunque rimangono su. Così come tutti i vari suppellettili di questo Predator, la katana che è ancorata alla cintura in tessuto dell'armatura, katana in diecast che abbiamo visto nella precedente sezione, che va a infilarsi nell'apposito fodero, e qui abbiamo una chicchetta con le varie lingue, diciamo, chiamiamole così, dello xenomorfo, che vanno a far raccontare la storia di questo Predator, che prima dello sfortunato xenomorfo della basetta sicuramente ne ha fatti fuori molti altri. Poi spostiamoci sugli avambracci, anche questi realizzati alla perfezione con una chicchetta, che sono questi artigli che sono articolati singolarmente, quindi potremmo fare delle cose molto carine. Attenzione perché sono molto appuntiti, infatti rischio di rompermi anche i guanti, ma anche qui cosa molto interessante, molto gradevole per le pose, che ve lo anticipo, non credo che farò delle grandissime pose perché, ripeto, mi dà molto la sensazione di precarietà, a essere sincero. Poi abbiamo questa parte del cordone che in realtà sembra in tessuto ma è in plastica morbida, e tutta la muscolatura al di sotto, quindi il corpo vero e proprio del Predator, è scolpito in un'unica soluzione, quindi qui non c'è un'articolazione, il che lo rende abbastanza infatti rigido, si può muovere pochissimo anche lateralmente, anzi ha un'escursione maggiore, ma da questo punto di vista molto poco. Cosa orribile, che stavo guardando proprio adesso mentre vi parlavo del busto, sono le articolazioni in vista del gomito, che non si possono assolutamente vedere. Guardate che roba, la differenza dell'avambraccio con il braccio, appunto, con questa articolazione nel centro, viene un pochino nascosta, mimetizzata dalla verniciatura, dagli effetti eccetera, ma comunque a me fa spruzzare forte forte. Poi articolazione delle braccia, anche qui massima attenzione per i motivi di qui sopra. Comunque le braccia sono mobili, c'è questa parte che permette un leggero movimento, e c'è ovviamente l'articolazione, se riesco magari vi faccio vedere quest'altra un po' più agevole, è molto dura, si vede che è nuova,
Massima attenzione, poi ve la faccio vedere meglio, ma comunque si muove, ragazzi, arriva ai 45 gradi e anche forse qualcosina in più. Mi aspettavo qualcosa di meglio, però magari voi, se siete più coraggiosi di me, potete cercare di andare un pochino oltre. Passando invece alla parte inferiore, ci sono delle parti mobili, anche in questo caso dell'armatura, un misto tra il tessuto della gonna e la plastica morbida della armatura da samurai. Come vedete anche questi elementi sono in plastica morbida e c'è tanto weathering, soprattutto nella parte bassa, come è giusto che sia, con delle tracce di sangue di xenomorfo, un po' di sporco in generale, il che rende tutto molto più realistico e ovviamente gradevole alla vista. Abbiamo poi al di sotto della gonna la pelle, quindi le gambe, anche in questo caso si vede l'articolazione bruttissima, in questo caso ci passiamo sopra perché viene comunque coperta dalla gonna, almeno in questa posa statica, ma comunque buono anche il dettaglio e della muscolatura e della verniciatura in generale. Poi i paratibi, ragazzi, sono qualcosa di meraviglioso per come sono scolpiti e rifiniti anche nella verniciatura, mi piacciono veramente tantissimo. E poi c'è un'articolazione anche abbastanza agile della caviglia, cosa che invece secondo me, adesso andiamo a scoprire insieme, non sarà così come per gli avambracci per le ginocchia, anzi forse qui mi sento un pochino più coraggioso, ma comunque arriviamo massimo a quelli che credo siano circa 45 gradi. Adesso facciamo un altro tentativo, non vorrei romperlo proprio in diretta, ma siamo sempre lì, più o meno 45 gradi, io non andrei oltre. Bruttissima comunque la cosa che andando a girare si vede questa parte che praticamente fuoriesce dal braccio, non si può vedere. Bene ragazzi, quindi molto molto bello esteticamente, assolutamente non c'è nulla da dire, lo vedo più come una statua piuttosto che una doll, vi dico la verità. Adesso andiamo a sperimentare un po' di cosette e ci vediamo fra un secondo per la conclusione del video. Io intanto farò le pose che mi sarà possibile fare con questa basetta che cercherò di valorizzare il più possibile, questa forma fallica, e vediamo come va. Ci vediamo fra un istante. Ed eccoci qui ragazzi per la conclusione del video e per il verdetto finale su questo Samurai Predator 2.0. Allora, è la seconda volta che registro questa conclusione perché la prima era durata veramente tantissimo, perché purtroppo ho tantissime cose da dire. L'entusiasmo che avevate percepito nell'introduzione e probabilmente anche durante il video è venuto un po' meno dopo la fase di posing. Cercherò di essere breve, perché appunto devo essere breve, perché sennò giustamente vi annoiate, ma ci sono tanti difetti che ho riscontrato in questo Samurai Predator 2.0. A livello estetico, ragazzi, è una bomba, assolutamente niente da dire, una basetta di impatto è bellissima, lui si erge fierissimo, colori stupendi, l'armatura, il tessuto, l'alternanza di tessuto a metallo, a plastica, è davvero tutto bellissimo dal punto di vista estetico, ma è tanto bello quanto poco funzionale. È l'esatta rappresentazione di quello che è Hot Toys, soprattutto nell'ultimo periodo. Tanta estetica, cose belle da vedere, a volte sì, a volte no, ma alla fine funzionalmente ci sono quei piccoli, grossi difetti che ti fanno cascare un pochino le palle. Cerco di essere molto breve. Tutto ciò che ha un peg in questa doll è un dito nel culo, a partire dal cannone blaster con quel peg sferico che non si inserisce a meno che non andate a frizionare parecchio quella parte lì portando via un pochino di vernice, quindi dovete stare molto attenti o magari utilizzare un phon per aiutarvi senza esagerare. Stessa cosa per la testa, avete notato che non ho posato il Predator con l'elmo da samurai, prima di tutto perché la mia scelta già dall'inizio era di esporlo senza elmo, perché è il primo Predator che ho in collezione, voglio esporlo con tutta la sua bellezza, con quei dread in piena vista, con il viso in piena vista, e quindi sarebbe stata comunque la mia scelta finale. Ma anche in fase di posing, per farlo vedere a voi, ragazzi, io come al solito, sapete come sono fatto, non me la sono sentita, perché l'elmo va incastrato sotto la testa, sotto quella parte della testa che forse vedrete adesso in video, vi faccio vedere qualche spezzone, che è seghettata. Quella parte lì, per forza di cose, se non state molto attenti andrete a rovinarla se decidiate di togliere e mettere l'elmo da samurai.
L'elmo non è mobile in alcun modo, non è flessibile, al contrario delle maschere che invece sono fantastiche perché sono in plastica flessibile, si mettono e si tolgono con una facilità estrema. L'elmo no. Quindi se decidete di esporlo con l'elmo lo mettete una volta solo e lo lasciate lì, secondo me non ci sono problemi. Se invece decidete di metterlo, poi toglierlo eccetera, questo movimento andando ad incastrarlo rischia di portare via o la vernice o di rovinare in qualche modo la testa. Perciò io non l'ho fatto sia per scelta estetica sia per scelta funzionale, perché a me piace di più così. Avrei voluto farvelo vedere ragazzi, ma non me la sono sentita. Comunque ci sono 1 milione di foto in giro, quindi se volete vedere il risultato finale con l'elmo potete reperirlo tranquillamente. Per il resto, le articolazioni fanno cagare. Sia esteticamente, articolazioni del ginocchio che si vedono, ok, c'è la gonna sopra, ci sono i paratibi e ci passiamo sopra, quelle dei gomiti fanno cagare. Se andate a piegare leggermente il braccio si vedono praticamente i lembi di pelle che vengono via dall'avambraccio e sembra tanto un giocattolino in scala 1 a 12, assolutamente inaccettabile. Stessa cosa, articolazione del petto, quella è tutta una parte scolpita, non c'è la rotazione dei bicipiti, quindi praticamente questo predator può alzare le braccia in questo modo, ma non fare questo tipo di rotazione a meno che non piegate parecchio il braccio e non si piega parecchio, le articolazioni sono durissime e poi andate a girare in questo senso dell'asse scoprendo appunto quelle parti. Se riesco vi faccio vedere qualche immagine mentre sto parlando. Quindi anche lì inaccettabile da quel punto di vista. La basetta è bellissima esteticamente, ma ha diversi problemi per quanto riguarda gli inserti da andare a mettere nello xenomorfo e soprattutto le impronte dove dovrebbero andare i piedi del Predator non corrispondono proprio tecnicamente con l'apertura delle gambe e la mobilità dei piedi della doll stessa. Praticamente dovete infilare una gamba in mezzo ai 2, chiamiamoli tentacoli, sulla schiena dello xenomorfo e ovviamente andandola ad inserire tra quelle 2 parti l'impronta, cioè il piede non combacerà mai con l'impronta che loro hanno fatto, ok? Quindi come al solito potrei continuare ragazzi perché ce ne sono altre di cose, ma cioè, il tempo materiale, già sono a 5 minuti di registrazione solo della conclusione e non mi va di prolungarmi. Ma ci sono delle pecche importanti, cosa che non mi aspettavo da un pezzo d'elite come questo, fatto con un artista giapponese, con tutto il prestigio che deve avere, un'opera d'arte quale deve essere. In più, secondo me non è una doll altamente posabile, ovvio, potete fare delle pose, ma non è divertente posarlo, perché è pieno di gingilli, pieno di roba, bisogna stare attenti perché se pieghi una cosa te ne cade un'altra. Le katana, il mazzo di katane, chiamiamolo così, dietro non sono attaccate con un magnete ma con una clip che se vi muovete leggermente male o spostate qualcosina cadono queste katana. Insomma ragazzi, non è divertente posarlo, almeno per me non lo è stato, ed è vincolato da una basetta talmente bella che è impossibile lasciarla nella scatola e quindi va sfruttata, ma vi ripeto, altamente non funzionale almeno per quanto mi riguarda. Quindi ragazzi, ovviamente evito di ripetervi la cosa dell'acido del sangue che nel prototipo era giusto, era verde acido, qui invece è giallo arancione, non si è capito perché. Quindi sono soddisfatto, sì, molto dal punto di vista estetico, lo lascerò posato in questo modo e probabilmente non si muoverà mai più, perché lo vedo più come una statua da muovere lì, ma non come una doll con cui ogni tanto mettersi lì e cambiargli posa, perché non credo che sia questo il caso. In più si è staccato anche lo spallaccio sinistro appena tirato fuori dalla scatola, ragazzi ho dovuto rincollarlo e ha perso leggermente la propria mobilità, cosa che non dovrebbe succedere. Insomma, questo Samurai Predator viene promosso dal punto di vista estetico, bocciato dal punto di vista funzionale e rappresenta, secondo me, quella che è l'azienda Hot Toys nell'ultimo periodo. Tanta estetica, tanta ricerca della competizione dal punto di vista estetico e quant'altro, poca sostanza e pochi avanzamenti dal punto di vista tecnologico rispetto alla controparte. Quindi io vi ricordo che l'ho acquistato sul colossodinerd.com,
di cui trovate il link qui sotto in descrizione. Questo è un video che sarà durato un'eternità, quindi ringrazio tutti coloro che sono arrivati fino alla fine del video e fatemelo sapere qui nei commenti se siete arrivati a fine video, perché apprezzo tantissimo e voglio ringraziarvi in tal caso. Fatemi sapere che cosa ne pensate voi ragazzi e ci vediamo come sempre alla prossima. Ciao raga, a presto.